bruciava. Pensate che sarà? Nella camera da letto trovo in gobba con un netto un muzzone sigaretto. Un muzzone come va? A mia moglie ho domandato, donna Rocca si è fumato. Lei tremanda, ma guardate che è svenuto là per là. Rea, confessa, Rea, confessa. Io però cercherò, scuterò, io però scuterò, fiuterò e la losca tedesca certamente scoprirò, cautamente. Nella camera da bagno ho trovato un pompino. Ne scusate per piacere, voi che fate dentro qua? Mi ha chiamato dal balcone vostra moglie Donna Rosa. Si bruciava qualche cosa, sossaiuto per pompare. Ma mia moglie è rinvenuta, nel vederlo si fa rossa e la venenata mossa non si può più dubitare. Rea, confessa, Rea, confessa. Io però cercherò, scuterò, io però scuterò, fiuterò e la losca tresca certamente scoprirò. Sì, bisogna essere cauti in questi casi, bisogna avere le prove certe del tradimento. Da che sciforo al balcone trovo un uomo accovacciato. Mio signore, chi va a mannare? E che facete fuori qua? Io volavo in aeroplano e per combinazione sono caduto in gobba al fuoco. Dite proprio la verità. Ma mia moglie sopravvive. Calcio un urlo di spavento e a potersi svenimenta la più nera infedeltà. Rea, confessa, Rea, confessa. Io però cercherò, scuterò, io però scuterò, fiuterò e la losca tresca certamente scoprirò, cautamente. Io ho pensato come fare, domanderò a mia moglie chi è il suo amante. In gocce tutte e due in gocco fatto, certamente, ma cautamente.